Anche il re del Marocco, Mohammed VI, è sceso tra le strade di Tangeri per unirsi ai festeggiamenti dopo la vittoria sulla Spagna. Le immagini hanno fatto il giro del mondo. Ecco l'auto del re scortata a piedi tra una folla festante che inneggia alla storica conquista dei quarti di finale nel mondiale in Qatar. Ma l'impresa dei Leoni dell'Atlante in maglia rosso-verde scatena l'entusiasmo dei connazionali sparsi per il mondo, soprattutto nella stessa Spagna, dove si gonfia l'orgoglio dei tantissimi immigrati nei confronti del paese che è diventata la loro seconda patria. Ed è festa a Marocco, anche in Italia. In corso Buenos Aires, fuochi d'artificio, 300 tifosi solo in Piazza Duomo. Ma in qualche caso la festa è degenerata. Interviene Matteo Salvini che pubblica questo video. Mi auguro che i responsabili vengano identificati e ripaghino tutti i danni. Qualche tafferuglio anche in Olanda e in Belgio, ma niente di paragonabile a quello che era successo a Bruxelles dopo la vittoria del Marocco. Sembra che questa volta gli anziani della comunità abbiano invitato i giovani tifosi alla moderazione.